L'errore della difesa del Rosenborg Con il Padova che ne approfitta E con il numero 5 sigla il gol dell'1-0 Il proprio portiere Lancio lungo Buona la posizione come l'aggancio Attenzione al tiro Bella l'azione del complesso Il tiro di poco a lato Lanari sul punto di battuta Probabilmente tenterà la soluzione direttamente in porta Con il mancino La palla che esce di pochissimo Il Rosenborg ancora avanza La palla che rimane lì Una serie di rimpalli E il gol Da parte del numero 9 Da parte di Lanari Che con un destro trafigge il portiere avversario Una manovrata da parte del Rosenborg Che si ritrova al limite dell'aria A non calciare verso la porta Ora lo effetto Un pallonetto delizioso Da parte del numero 14 Che per pochi Da parte di Bordi Che per pochi centimetri Non inquadra lo specchio della porta Pallone giocato largo Per il Rosenborg Che poi va per via centrali Si distende il portiere E la fa sua Bello il gioco di prestigio Per andarsene La conclusione in porta E il grandissimo gol Ancora una volta La parte del numero 9 Del Rosenborg Che questa volta Con il sinistro Sigla il gol E che vale il sorpasso Che viene allargato nuovamente Sulla corsia mancina Numero 10 Che si è la giusta sul destro Per poi passarla Ancora Una serie infinita di passaggi La palla che rimane lì sul palo Ed esce di nulla Ancora un angolo Con la palla alta Il portiere Che ancora Si accascia per terra E la riprende bene Buono il pallone Con la finta La palla messa in mezzo E il gol Che vale il 3 a 1 Da parte del numero 13 Del Rosenborg E il respiro Grazie a tutti E il respiro E il respiro